Buongiorno a tutti, io sono Maxisosson92... no, davvero. Oggi recensirò per voi le mie canzoni preferite di Sanremo di sempre. È stata una scelta molto molto difficile, sicuramente mi sono dimenticato tantissime canzoni importanti, perché ce ne sono davvero tanti, ma ho cercato di prediligere, diciamo, non le canzoni che più normalmente associamo a Sanremo, ma quelle che sono diventate famose così indipendentemente, anche perché vedrete molte si sono classificate ultime barra penultime, però sono quelle che più mi piacciono e più mi ha stupito scoprire appunto che appartenessero alla Kermess della Città dei Fiori. E quindi iniziamo subito con la mia personalissima top ten, vorrei che anche voi nei commenti mi scriveste le vostre preferenze. Ed iniziamo subito con la decima posizione. Alla decima posizione abbiamo un Sanremo 1983, Vasco Rossi con Vita Spericolata. È un pazzo malato, matto in culo, tutto fatto, basta guardare le registrazioni. Non è palesemente in sé quando canta. Si classifica penultimo, quindi diciamo un Vasco comunque abbastanza famoso già all'epoca. Quell'edizione comunque partecipavano anche canzoni che poi rimarranno nella storia, che non ho inserito in questa classifica, come Vacanze Romane dei Mattia Bazzar. L'italiano di Sotto Cotugno, non che sia una bella canzone, ma è sicuramente famosa nel mondo. Passiamo subito alla posizione numero 9. Allora questa è una scelta un po' particolare, questa forse è una canzone abbastanza associata a Sanremo, ma non quanto secondo me la prima classificata che è Uomini Soli dei Pu di Sanremo 1990, mentre a Mediominghi e Mietta si classificano terzi. A Mediominghi in verità mi sta un po' sulle balle. Però questa canzone è bella, poi c'è quel video dove lui la canta in Senato che fa spaccare, cercatelo su YouTube. Purtroppo mi dispiace non potervi far sentire le canzoni, di certo non mi ometterò a cantarle. Vattene amore! Wikipedia dice che è l'ino della Salernitana, qualsiasi cosa voglia dire questa cosa. Comunque sia, è una bella canzone, mi fa molto ridere, perché boh ha un testo un po' stupido, però è una bella melodia, cioè ci sta, non lo so, è quel mix di guilty pleasure, capolavoro che è interessante. Ok, scelta invece un po' più di nicchia. Questa non se la ricorda a nessuno, ma questa è assolutamente un capolavoro assoluto e non mi ricordavo avesse partecipato a Sanremo. Comunque Sanremo 2011, nata lì, che aveva partecipato a X-Factor come, non vorrei dire una stronzata, ma adepta di Morgan, e per quello scritto Morgan pure lui tutto fatto, perché se ve lo ricordate l'X-Factor dell'inizio era un po' così. Si classifica undicesima quell'anno, quell'anno vince Vecchioni con Chiamami Ancora Amore, che fa cagare, ma quell'anno c'è anche Van Desfros che partecipa, con Ianez, che comunque è una bella canzone, e poi mi ricordo che nella serata Duetti l'ha cantata con la figlia di Zucchero, cioè Irene Fornaciari, ed era stato bello. Comunque, Vivo Sospesa è un capolavoro assoluto che probabilmente non conoscete. Non è l'unica canzone che secondo me qua dentro, cioè, non è super famosa, ma è assolutamente da recuperare. Andiamo alla posizione numero 7, dove troviamo il più tossico di tutti. Ci sono molti tossici a Sanremo, siamo d'accordo. Gianluca Grignani probabilmente è il re di tutti i re. È un pazzo sgravato ubriaco in culo, sempre, l'avete visto anche nella serata ieri delle cover, non è assolutamente in sé, nel 1995 invece lo era molto di più, ma rimane comunque sia un grandissimo chitarrista, tanto che la cosa più bella di Destinazione Paradiso, non la versione di Laura Pausini dell'album Io Canto, ma questa, tra l'altro c'è un'altra canzone qua dentro, almeno un'altra canzone che la Pausini ha fatto in quell'album, comunque si è rifatto in quell'album, insomma. Quell'anno comunque si classifica sesto, ah, Grignani partecipa a Saremo Giovani, dicevamo, 95. con questa canzone, che arriva a sesta, vincono un'altra canzone che diciamo, ero insicuro, potevo mettere al posto di questa e questa metterla nelle menzioni d'onore, ma insomma ci siamo capiti, cioè neri per caso con le ragazze, che è sempre un capolavoro assoluto, devo dire, quindi quell'anno ottimi i giovani di quell'edizione. Il festival comunque se lo vince Giorgia con Come Saprei, ma a incantare tutti sono le stecche di Fiorello, che non prendeva una nota all'epoca, non so adesso, in Finalmente Tu, canzone scritta direttamente dal buon Max Pezzali, e entrato appunto negli annali per questi motivi storici. Andiamo alla posizione numero 6, dove troviamo Massimo Ragneri con Perdere l'amore, Sanremo 1988, sappiamo tutti che Ragneri, come ho già detto nel video di ieri, può fare quello che gli pare, cioè non c'è una cosa che lui non sappia fare. Quell'anno partecipa anche Tullio d'Episcopo, con Andamento Lento, che è l'unica altra canzone degno di nota, Tullio d'Episcopo grandissimo batterista, non c'è nient'altro, in quell'edizione non c'è un cazzo, ma questa canzone è un capolavoro assoluto. Da lì poi Ragneri ha iniziato a presentare, ballare, recitare, fare teatro, diventare Presidente della Repubblica, insomma può fare quello che vuole, ma altre canzoni degne di nota in quel Sanremo 88 non ci sono. Andiamo alla posizione numero 5, dove troviamo appunto Cinque Giorni di Michele Zarrillo, altra canzone coverata dalla Pausini. Saremo 1994, si classifica quinta, non so per quale motivo esattamente, Michele Zarrillo è passato da cantante prog, come anche altri che abbiamo sentito, ad esempio Mattia Bazzardi, di cui ho parlato prima, comunque all'interno di questa personale classifica. Quell'anno vince, Aleandro Baldi con Passerà, canzone totalmente dimenticabile, infatti è passata. Secondo classificato è Faletti con una non canzone, cioè Minchia Signor Tenente, perché in verità è un monologo, comunque sia una cosa un po' particolare, però certamente interessante. Tra l'altro Faletti ha scritto, adesso un'informazione totalmente non richiesta, una canzone di Branduardi, molto bella, che si chiama Il Giocatore di Biliardo, se non la conoscete andatela a cercare. Tra i giovani invece trionfa Andrea Bocelli con Il Mare Calmo della Sera, amico di Aleandro Baldi. Bocelli ne parleremo dopo, ma non farà parte di questa classifica, ve lo dico, perché c'è appunto la sua canzone più famosa di cui dopo parleremo due palle. Ho finalmente un'altra canzone che secondo me nessuno di voi si ricorda e con cui io sono infissa da tempo ormai, Sanremo Giovani 2003, Dolce Nera, proprio lei, non la canzone di De Andrè, ma Dolce Nera. Siamo tutti là fuori, che è una canzone stranissima, con un arrangiamento discutibile, però è molto bella, a me piace molto. Quell'anno, forse l'anno peggiore dopo il 1988 per quanto riguarda le canzoni di Sanremo, ma vedremo che, diciamo che tutti i primi anni 2000 le canzoni di Sanremo sono terrificanti, quindi ne dice poco. Quell'anno comunque si avvince Alexia con, per dire no, che non mi ricordo assolutamente che canzone sia, ma partecipano gli Eiffel 65 con quelli che non hanno età, quindi c'è solo per questo, diciamo che avrei potuto inserire questa canzone, sì. Non l'ho fatto? No. E adesso stiamo per salire sul gradino più basso del podio, cioè il terzo posto. Attenzione, vediamo chi ho messo il terzo posto. Ed è un Sanremo di qualche anno fa. Sanremo 1978, Anna Oxa, un'emozione da poco. Aveva 17 anni, la canzone è stata scritta da Ivano Fossati. Ed è un capolavoro. Cioè, ve la ricorderete sicuramente, lo chiamavano Gigrobo, ma non solo. Quell'anno vincono i Mattia Bazzar, che dicevamo prima, sempre con un passato prog, con la canzone E Dirsi Ciao, e vi partecipa anche Rino Gaetano con Gianna, che è una canzone che non ho inserito, anche perché questa, diciamo, è molto associata a Sanremo, mentre un'emozione da poco mica mi ricordava fosse associata. Non mi ricordo in che posizione sia classificata, e quindi rimarremo tutti col dubbio, fatemelo sapere, perché non l'ho scritto, mi sono dimenticato. Attenzione, andiamo alla posizione numero due. Con, ecco qua, secondo me potete immaginare quali erano le due possibilità per i primi due posti. Ho deciso di mettere al secondo posto Luce Tramonti Nord-Est di Elisa, in quanto spero di incassaremo quest'anno, non volevo portare le sfiga. Comunque si avvince l'edizione 2001, forse l'ultima edizione bella degli anni 2000. È una canzone, Luce Tramonti Nord-Est, che ha un bellissimo arrangiamento, che un po' tradisce l'anno in cui è stata registrata, ma in maniera non invecchiata male, insomma. Diciamo, i suoni sono quelli, però fatti bene, non come molte altre canzoni del periodo. Arrivarono ultimi, Blue Vertigo, Il pazzo sgravato matto in culo di Morgan, con L'assenzio. Peccato, perché in realtà L'assenzio è una bella canzone. Seconda classificata, invece, Giorgia con di solito azzurro, diciamo Elisa 400 spanne sopra Giorgia, però diciamo, ecco, non ci fosse stata lei, avrebbe vinto sicuramente Giorgia. Mani basse, perché non è che le altre erano grandi... avevano grandi chance. Tra i giovani trionfano i Gazzosa, con Stai Come Fora Revere, e non mi ricordo se è quell'edizione di Sanremo dove il batterista dei Gazzosa si presenta con la maglia dei Rhapsody, oppure hanno partecipato l'anno dopo come ospiti o qualcosa del genere, ma io mi ricordo distintamente il batterista che avrà avuto 13 anni con la maglia dei Rhapsody mentre suona la batteria. È una cosa bellissima. Prima di arrivare alla posizione numero uno, che ipotizzo ormai sappiate qual è, vorrei fare qualche menzione d'onore. Le menzioni d'onore sono queste, sono alcune, ma in verità potrebbero essere tantissime. Ci sono tutte quelle canzoni che per un motivo o per l'altro, come vi ho già detto durante tutto il video, ho deciso di non inserire all'interno di questa classifica. e ne vediamo alcune, ma ne potrei fare 500.000. Diciamo che alcune sono troppo famose per essere appunto state sarremesi, altre non mi piacciono così tanto. Noemi per tutta la vita, Reno Gaetano, Gianna, tutte le canzoni che ho partecipato, la terra dei Cachi, degli Elio. Per Elisa di Alice, ecco, questa forse è quella che più mi dispiace non aver inserito. Gioia Cinquetti non ho l'età, Bocelli e con te partirò, come vi dicevo prima. Baldi e Alotta, non amarmi perché vivo a Londra. Daniele e Silvestri salirò, aveva partecipato, sì, proprio a Sanremo. Avrei inserito di Daniele e Silvestri, ma quell'anno non ha portato quella canzone, anche se è uscita in quell'album lì, a Sanremo, cioè le cose che abbiamo in comune. E invece ne ha portato un'altra che era l'uomo col megafono, mi pare, qualcosa del genere. Poi ovviamente ci sono tutte le canzoni vecchie, nel blu dipendo di blu, Papaveri e Papere, ecco, le canzoni lì degli anni 50, belle, ma... Eh, e andiamo alla posizione numero uno, dove troviamo Mia Martini, nonché sorella della Bertè, anche Mia Martini si chiama Bertè in verità, ovviamente. Sanremo 1989, si classifica Nona, Nona con Almeno tu nell'universo, cioè per intenderci il livello di Sanremo. Quell'anno vincono Faustole e Anna Oxa con Ti lascerò che in verità, comunque è una bella canzone, ma non è anche un mignolo di Almeno tu nell'universo. Questa canzone è scritta da Maurizio Fabrizio, che non fa il tacchino, vorrei ricordare, e da Bruno Lauzzi. Allora fatemi sapere voi come avreste organizzato questa classifica, fatemi sapere se siete d'accordo, se non siete d'accordo, fate un po' quel cazzo che vi pare, insomma. E noi ci sentiamo in un prossimo video, ciao a tutti!